Ho un terribile presentimento. Che cazzo è successo? Non bastano. Dureranno sì e no cinque secondi. Adesso ci fanno anche l'elemosina. Grazie. Vedrò di non usarle tutte in un colpo. Mi restano pochi colpi. Sono a corto di colpi. Maio munizioni al massimo quando serve. Quasi a secco. Proiettili, munizioni, colpi. Chiamateli come vi pare, ma datemeli. Un'arma scarica è utile quanto Stullinger. Copritemi. Sono a secco. Zero proiettili. Zero. Benissimo. E adesso? Che cosa faccio? Datemi piombo. A secco. E ti pareva? Sono a secco. Merda. Merda secca. Che sia il caso di cambiare arma? Con quest'arma non combinerò un cazzo. Proviamo l'altra. È il momento di schierare le riserve. Questa è andata. Sotto con l'altra. E se usassi un'arma che non è scarica? Ehi, tu che stai giocando. Cambia arma. Ti conviene averne la massima cura. Spero sia un posto sicuro. Faccio male? Mi tocca attingere ai miei risparmi. È il momento di spaccare il salvadanaio. adesso? Fallo quando tocca a Stullinger. Non è giusto. Per niente. Ehi, la cassa è sparita di nuovo. Lo trovi divertente? Me ne ricorderò. Sei sulla mia lista nera. Splendido. Adesso dovrò rimettermi a cercarla. Con le mani so fare miracoli. Non mi facevo così brava con le mani. Ok. Tutto torna. Sta venendo fuori qualcosa. Questo va qui. No? Sbrigati, Misty. Qualcuno potrebbe arrivare a rompere. La maestra mi darà un bel dieci. Sembra più o meno giusto. Spero vada bene. Non voglio saltare in aria. Servirà a qualcosa quando sarà finito. Non sono stanca, ma è meglio lasciarlo qui. Wow! È un arnese micidiale. Ah, io e te ci divertiremo un sacco. Dai, andiamo a falciare qualche siepe. Ricomincia la caccia al tesoro. Non è ancora finito. Spero non sia fatica buttata nel cesso. Ho trovato qualcosa. Che cazzo è? Poi penserò a cosa farmene. Intanto resti con me. Poi vediamo. Qui non servi a nessuno. Fa parte di qualcosa di più grosso. Da un semino può crescere un albero enorme. Anche le cose minuscole servono a qualcosa. Vero Stu? Adesso è roba mia. Tanto vale tenerselo. Forse dovrei trovare altri affari come questo. Ti troverò a un posto. Forse. Penso che mi tornerà utile. Prima o poi mi servirà. Prima di tutto bisogna capire a che serve. Ti tengo io. Non si sa mai. Uno oggi. Uno domani. E mi ritroverò piena di cazzate inutili. Niente di che, ma con un po' di fantasia. Sono stufa di portarmelo dietro. Ah, uno dei trampolini che avevamo quella volta. Darò uno scopo a questo povero vaporizzatore. Facciamoci un po' di vapori. Per ora è meglio lasciarlo qui. Sicuri valga la pena portarsi dietro questa roba? Adesso è proprio quello che mi serve. Stullinger ne voleva uno. Come mai? Difficile capire cosa sia più utile. Forse questa roba è meglio. Bisogna avere delle priorità. Questo è meglio tenerlo. Spero non sia una cazzata. Mischiamo le carte in tavola. Non so. Forse era meglio l'altro. ripensandoci. Meglio l'altro. Forse questo è più importante. Questo mi ispira di più. Adesso te ne stai qui, da brava. Ehi! Me la ricordo! Una turbina può sempre servire. Una turbina! Come quella dell'altra volta. Come faccio a sapere cosa metterci? Questo coso non c'entra un bene amato... Sapevo che qui non andava. Mi hai rotto le palle! Cazzo vuoi? Non lo sai neanche tu. Au! Non ti avevo già ucciso. Non dovresti già essere morto dissanguato? Mordimi ancora e le prendi. Cazzo quanto siete cocciuti! Rompi le palle a qualcun altro, tipo Stullinger. Basta così. Hai rosicchiato la caviglia sbagliata. Finalmente un po' di pace. Mi stavi davvero sulle palle. Provare a mordermi è stata l'ultima delle tue cazzate. Nessuno ti aveva autorizzato a strisciare così. Hai finito di trascinare il culo. Che non hai. Poi ti sistemo. Oh! Ci tenevi molto al pistolino. A metà sono ancora più irritanti. Non dovrai più cambiarti le mutande. Vuoi startene zitto? Ah! Quelle merde vanno veloci. Anche senza gambe. Wow! Ho vinto qualcosa? Che ho fatto di preciso? Wuhu! Potevo spaccarmi la testa. Wuhu! Che bel volo! Che storia! La mia arma preferita appesa al muro. Pagherei anche il doppio. Sei diventato il mio muro preferito. Fanculo la cassa. Se qui posso trovare la mia arma preferita. La mia arma preferita? Ah! Ora si ragiona. Ah! Queste musichette mi danno i nervi. Mi sa che qui gli abitanti sono leggermente non morti. Eh! Sarà una ferita difficile da rimarginare. Sono di fretta. Perciò mi accontento. Almeno sono soldi spesi bene. Rieccomi qui. Mi serve subito. Vieni da Misti, arma delle meraviglie. Fila via, spettro! Come hai fatto a ferirmi? Tormenta qualcun altro. Ma che... I fantasmi mi derubano. Fantasma o meno, giù le mani dai miei soldi. No! I miei sudati risparmi, no! A cosa serve questo gesso? Mi sfugge qualcosa? Questo gesso c'entra qualcosa con i punti di domanda sui muri? Qualcuno che pensa alle donne. C'è mancato pochissimo. Mi sdebiterò. Prima o poi. Molte grazie. Non ero messa tanto male. Stulinger! Non credere di impressionarmi. Quanti ne hai mancati prima di beccare quello? Niente paura, Martin. Se vuoi, chiudi gli occhi. Ti aiuterei se potessi. Sono già passata di qua. Che bordello! È la strada giusta? Non ci capisco niente. Bisogna proprio passare per di qua. Queste siepi di merda le taglierei con la motosega. Sarebbe molto più semplice. Cosa ho beccato? Ma che cazzo? Ho colpito qualcosa. Mi stavi appiccicato? Non dovete toccarmi. Non farti strane idee. Ti avevo avvisato. Chiù le zampe. È bello. Guardare, ma non toccare. Il tuo primo errore è stato quello di esistere. Il secondo, questo. Non toccare. E nemmeno guardare. Te la sei cercata. Vuoi anche lo scontrino? Ce l'hai l'assicurazione sulla vita? Mandate i titoli di coda. Non lo farai mai più. Te lo meriti, bastardo. Non toccarmi, pezzo di merda. E decapitare diventa un gioco da ragazzi. Fin troppo facile. E troppo divertente. Ti piace il tuo nuovo taglio? Ti ho conciato maluccio. Sbaglio o hai perso qualche chilo? Addio, cervellino. Colpisco sempre nel segno. Poi non dite che sono cattiva. Nella zucca. E potevo mirare più in basso. Oh, scusami tanto. Che ti devo dire? Ci so fare con queste cose. Puoi tornartene a casa. Ha! Neanche te ne sei accorto. Mi sa che ti stavi avvicinando troppo. Che serva da lezione anche ai tuoi amichetti. Andrei avanti tutto il giorno. Ehi! Mi è bastato un colpo. Puoi tenerti il proiettile. Wow! Sono proprio brava. Qualcun altro vuole provare? I morti devono restare morti. Qualcuno doveva fartela pagare. Ti avevo detto di andartene. Ecco, hai visto? Buonanotte, coglionazzo. Sculacciato per bene. Faccia da culo! Ti sei scordato un braccio. Oh, nessuno vuole tenerti per mano. Poverino. Ha! Adesso vediamo come ti allacci le scarpe. Così impari a metterti le dita nel naso. Hai già perso un braccio. Vuoi che passi alle gambe? Woohoo! È brava la scimmietta. Scimmia a terra! Vi piace la mia scimmietta? Che vergogna farsi ammazzare da una scimmia. Ne avevi di rabbia repressa. Eh, scimmietta? Ah, sei rimasto di sasso, eh? Fermo così. Non muoverti. Proprio lì ti volevo. Tu non vai da nessuna parte, tranne che all'inferno. Che succede? Ti vedo un po' bloccato. Sai cosa succede a chi gioca col fuoco? Visto che spettacolo! Brucia un po', eh? Ti presento la pistola a raggi. Un bastardo cotto a puntino. Qui la merda non ha futuro. Woohoo! Favolosa! Qualcun altro vuole provare la mia Mark II? Tutto un altro livello di dolore. Così impari a giocare col fuoco. Oggi ero di pessimo umore. Ma vederti arrostito è una botta di vita. Sono troppo veloce per voi merdosi. Bang! Sei morto. Chiamatemi Dinamite Misty. La sventola più veloce del West. Questa sei colpi pretende rispetto. Meno male che so usarla come se fosse un'arma automatica. Forse dovreste spostarvi. Fate largo a Misty! Ehi, merda! Tutto bene lì? Per chi mi avete presa? Visto? Sono una furia! Sì, proprio come il cavallo del West. Vi siete scavati la fossa! Avanti! Non mi fate paura. Non sono la solita fighetta, eh? Se cercate guai, li avete trovati. Piombo? Oh, ne ho parecchio. Posso continuare in eterno? Avete capito chi comanda? E taci! Tanto eri già morto. Non volete smetterla, eh? Questo è spaccare il culo! Tutti a bordo! Prossima fermata? Inferno! Cazzo se sono brava! Voi altri sapete solo crepare. Sei partito via come un razzo. Forse non l'hai visto, ma di sicuro l'hai sentito. Sentito che... Boom! Non rialzarti! Lo dico per te. Li metterò da parte. Per fortuna non lo faccio per soldi. Altrimenti mi incazzerei di brutto. Mi aspettavo un po' di più. Molto di più. Il denaro fa girare il mondo? A me girano le palle. Sono al verde. Verde senza speranza. Sì, sì, ho capito. Vuoi soldi? Non ho un cazzo! Che te ne fai dei nostri soldi? Ehi, che vi ho fatto di male? Cos'è? Siete una specie di banda? Tanto vi ammazzerò tutti. Con me ci vuole ben altro. Sono un sacco! Qui sono cazzi amari. Un solo passo e siete ri morti. Chi ha detto più si è, meglio è? Non mettetevi in testa strane idee. Qualcuno vuole fare qualcosa? Quegli schifosi non scherzano. Tutti addosso a Misty, eh? Questi schifosi vogliono spedirmi sottoterra. Venite pure. Tanto non mi avrete mai. Cazzo, ce li ho addosso. È la vostra tattica? Dare addosso alla tipa? Il mio piano è andato a puttane. Dammi qua. Adesso ci divertiamo. Il denaro non può comprare la felicità? Bah, per me sì. È come prima. Ma meglio. Per il prossimo potenziamento dovrò fare un mutuo. Wow, un bel passo avanti. Da meglio. A meissimo. Sono stati soldi ben spesi. Basta? Questo è il livello massimo? Spero che questo gingillo funzioni. Meglio di così si muore. Datti una mossa. Altrimenti ti sfondo con un calcio. Me ne sbatto di come funzioni. Dammi il mio super cannone. Potresti aggiungere un effetto chiudi quella cazzo di bocca? Mi serve per Stullinger. Martin ha una cotta per me. Che devo fare? Sparargli? Posso? Che palle. Stullinger, non dirmi che l'hai manomessa. Ci sbrighiamo? Non ho tutta la vita. Cos'è che dobbiamo combinare con quelle torri? Chi se lo ricorda? Non possiamo fregarla in qualche modo? Tipo infilando una monetina attaccata a uno spago? Non c'è due senza tre. Ma io aspetto ancora il cazzo di due. Di sicuro non la bevo perché mi piace. Già, Gernout. Pensavo ti rendesserò più forte. Invece niente. Non cambia niente. Ho già due spalle grosse così. Meglio bersela. Prima o poi qualcuno schiatterà di sicuro. Cazzo. Mi gira un po' la testa. Cosa? Non sa di limone come dicono in tv. Vorrei apprezzarne il retrogusto dolce. Se ce l'avesse. Sa di carota. Mia mamma diceva che le carote ti fanno vedere al buio. Forse Marton sa cos'è. Un aggeggio parecchio strano. Dovrei farlo provare a Stullinger. Non so nemmeno se è un'arma. La terrò nel caso mi venga sete. Meglio se la tengo io. Quando è alticcio Stullinger spara ancora più cazzate. Ma se avrò voglia di farmi un goccetto... Ah, questo dolcetto sarà qui da secoli. Meglio tenerlo a portata di mano. Forse qui intorno c'è un amante dei dolci. Chissà dove va messa. Una chiave che apre qualcosa. Le chiavi sono sempre utili. Bene, Mark II. Sei pronta a stupirmi. Se non sei meglio della tua sorellina minore, mi incazzo. Però... Una nuova pistola a raggi? Marton, l'hai fatta tu? Cassa, ti adoro quando sei così gentile. Tonnellate di divertimento vecchio stile. In arrivo. Non devo bere intrugli per avere i riflessi fulminei. Woohoo! Con questa renderò il West ancora più selvaggio. Taglio e messa in piega gratis per tutti. Ti ho trovato un bel posticino. Forse è meglio trovargli un posto migliore. Cui darà il meglio di sé. È il posto giusto per metterci una turbina. Ok! Siamo sotto i riflettori. Luci accese! È la prima roba da fare quando si arriva in un posto nuovo. Udite, udite! Siamo carichi! Ha! Che botta di culo! Usiamole bene. Chissà quando ci capiterà di nuovo. Morte al massimo! Munizioni a go-go! Le sprangherai per noi? Che gentile. Sempre meglio di niente. Carpentiere? Vabbè, se proprio non c'è altro. Giorno di paga! Punti doppi per tutti! Praticamente regalati! È il momento di incassare! Un bell'incentivo! Armiamoci! La cassa si sente generosa! La cassa fa una svendita! Carica! Roba gratis per tutti! Facciamogli male! Chi ce l'ha con Misty? Facciamo un po' di casino! Faremo sputare merda a quei vermi! Tanti saluti! Wow! Bel botto! Abbiamo guadagnato un po' di tempo! Perfetto! Adesso se ne staranno zitti! Cazzo! Dovrò farmi almeno 3000 docce! Puzzo da matti! Ma non più di quando lavoravo in fattoria! Lo so! Puzzo da far schifo! Non sono stata io! Lo faccio solo per i soldi! Questo li fermerà! Per circa 10 secondi! Cos'è stato? Sul collo! Ho sentito il fiato di qualcuno! Non mi fai paura! Vai a spaventare qualcun altro! Fantasma di merda! Sta zitto! O ti stampo uno stivale in faccia! Ce ne fottiamo del tuo amico immaginario! Una cosa è certa, Stullinger! Se quella voce vuole parlare con te, tanto sveglia non può essere! Stullinger, vuoi startene zitto? Basta! Ripeti sempre le stesse cazzate! Cazzo! Senti che roba! C'è puzza di fogna! Chi l'ha mollata stavolta? Wow! Marton! Vedo che hai studiato! Wow! Marton è un vero ometto! Stullinger è nella merda! Bella alta! Marton! Che cazzo mi combini? Ehi! Ti va un goccio? Ah ah! Bravo! Hai frantumato quella merda! Il ragazzone non può ammazzare questi cosi! Dove si è cacciato quel gigante? Il ragazzone può aiutarci a schiacciare queste merde! Fico! Ci manca solo che entrino gli zombie! Io farei uscire quel poveraccio dalla sua cella! Volevi questo eh? Ti va un po' di questo? Ho una cosa per te! Questo è per te! Ecco che riparte! Ehi! Dove scappi? Oh! Si è spaventato! Che facciamo? Diamo un'occhiata? Abbiamo peggiorato le cose? Tutto qui? Che merda! Forse ha un timer? Non capisco! A che serve? È arrivato il tuo momento! Ho fatto bene a essere previdente! Per fortuna è ancora qui! Tu resta qui! Tornerò a prenderti! Con le armi belle e in ordine si può ammazzare più in fretta! Adesso questo sarà il tuo posto! Tornerò quando mi servirai! Sarò più tranquilla sapendo che sei qui! Meglio tenersi della potenza di fuoco o di riserva! Questa roba la terrò qui per le vere emergenze! Niente di elaborato! Come piace a me! Questa è nelle mie corde! Ehi Stupinger! Se devi andare a pisciare posso prestarti un mirino! Un fucile di precisione? Devo ammazzarli uno alla volta! Ero contenta l'ultima volta che me l'hai dato! Col cazzo! Ok, bastardi non morti! Vi ammazzo due per volta! Doppia razione di morte in arrivo! 5-7! La mia prima arma giocattolo era meglio! Che gran rottura! Che ci faccio con sta merda? Un'arma multifunzione? Che userò per una sola funzione! Un po' leggerino! Non c'è un caricatore più grande! Molto affidabile! Odio le armi che mi lasciano nella merda! Non la batte nessuno quando c'è da sparare all'impazzata! Vieni da Misty! Faremo fuori quintali di munizioni! Sei il mio tesoro! Stupinger! La tua arma preferita! Sì! Una macchina ben oliata! Questa lascerà il segno! È più utile come fermaporta! Mi hai fregata, scatolina! Stavolta mi è andata male! Posso affettarli da lontano? Fico! Un consiglio, Stupinger! Non tenerli in tasca o taglieranno le tue abilità balistiche! Un coltellino da niente! Un attimo! Posso sparare la lama? E vai! Lo volevo fin da bambina! Scavatevi la tomba, belli! Arriva Misty! D'ora in poi dammi questo, ok? Sempre! Che benedizione! Ho vinto la lotteria! Questa è robaccia per Rassman! Me ne farò una ragione! So già che con questo finirà male! Ehi, muffambulante! Ho una sorpresa per te! Grazie, Babbo Natale! Ho fatto un buon affare! Scimmie esplosive! Carine! Per fortuna non sei una scimmia vera! Non lo sopporterei! Scimmietta! Tu sai quello che voglio! Non è difficile! Basta distruggere qualcosa! Niente di che! Ammazza senza tanti fronzoli! E a volte è un bene! Con questo sono in una botte di ferro! Non mi lamento! Me lo terrò ben stretto! Fichissimo! E pazienza se scalda come un dannato! Quando dicono munizioni infinite c'è sempre una fregatura! Fanno sempre una faccia del cazzo quando li becco con questo! Senti come sibila questo pitone! Con questa mi farò rispettare! Fanculo la precisione quando si ha una di queste! Questa piccoletta spacca il culo! Gli farò ribollire il sangue! Una pistola a raggi? Cos'è il mio compleanno? Tappati le orecchie coglione! Farò un po' di casino! Gli scontri ravvicinati saranno molto più interessanti! Fa un botto che neanche le scorregge di Stullinger! Tu sai cosa vuole una donna! Eh? Ci stai provando con me, scatolina! Mi hai presa in simpatia? Ho pagato per questo? Alla prossima porcheria ti spacco in due, chiaro? Non potevo chiedere di peggio! Non potevo chiedere di peggio!